Sottoscritto che adesso si incazza perché non ha la cassa davanti al naso Buongiorno Jimbo cosa sta facendo lei? Sto cercando la cassa Lei è una persona prespicace, lei ci sta provando, vero? Certo Che io ho anche la bimba Hai il mio stesso numero di kill, Francisco Lei ha lo stesso numero di kill Va bene, tra un po' anche Jimbo ha lo stesso numero di kill Io sono perso nelle miniere Dio santissimo, non riesco a trovare nemmeno io la cassa Sarà nel labirinto Ok, ora che l'ho detto andate tutti nel labirinto Vieni, ciao, io me ne vado A dove sta andando il signor Gianmarco È stato un piacere, arrivederci Non provi ad andare nel labirinto Ops Quindi sta dicendo che adesso arriveranno le streghe? Ma quando fai? Ma fa cura, arrivo anch'io Dina qui Ma tipo Ma Cristo santissimo Ma è possibile che io non trovo la cassa sul serio? Posso far vedere una cosa figa a Jimbo ora? Certo, fai vedere quello che vuoi al signor Gianmarco Signor Gianmarco venga dal gioco Sono nel labirinto Vieni, l'ha presa troppo sul serio, Francisco Se lei trova la cassa, Francisco, mi dica dov'è Va bene E se la trova lei, Jimbo, mi dica dov'è comunque, grazie Anche se non serve perché saprò già dov'è Guardi il mio punteggio, Mirko Tenga d'accordo il punteggio Porca madonte Ma è andato nel labirinto È al labirinto Ma cazzo, ma è sparita dal labirinto Era al labirinto a farla quando ho trovato l'orsetto Dove cazzo è ricomparsa? Ci sono due punti di spawn Remington New Model Army Comodonna, 17.000 punti 17.000 punti E cazzo, c'erano, eccoli lì, due punti di domanda No, no, non la troverai, signor Gianmarco Non la troverai, la tua cassa Non la troverai Fate passare il round che ho finito i punti Ah, ma è 410 punti, ok Pensavo forse, forse lui che avesse 16.000 punti Poglio l'ultimo zombie, ma non lo passo Bravo, non passare, non passare il round Non passare il round, anche io non ho tanti punti, però Fra, fai passare quel maledetto round 1020 punti, con c'è una cassa Fra, fai passare quel round No, faccio con c'è una cassa Allora, vedi che è tutta una mafia E qua è tutta una mafia E il Jambu che ti rianima E il Fra che non fa passare il round È tutta una maledetta mafia Come cazzo ci arrivo di là? Un secondo Fra che sono bloccato nel labirinto Ok, di qua Ok, di qua Ok, ce l'ho fatto Ho trovato la strada No, è più un qua Cimbo, salve Qualcuno è arrivato da lei No, lei non passerà mai Guardi comparire di nuovo il mio paralizzatore magico Fra, fai passare il round Anzi no, Fra, non passare il round Ok Hai detto tu Andavo in banca Tiravo fuori 200.000 soltanto per Guarda Bastardo Bastardo Perché ogni partita che facciamo assieme Tra me e lei Dovano esserci queste discordie Ma che discordie Lei andrà a terra Queste sono le cose giuste Ah sì, lei dice Sì, sì Io non dico Lei ne è così sicuro Ne sono pienamente sicuro Ok, posso piazzare la mia bomba a tempo In caso tu trovassi L'affare incredibile Coglione, l'hai appena piazzata No, no, no Giustamente ha ragione Non ce l'avevo pensato Non avevo Preso atto di questa possibilità Vabbè, voi fate quello che volete Io intanto mi sto mettendo la giag A guardare YouTube Ah, salve Perché lei si sta mettendo a guardare YouTube? Se lei viene a vedere può capire Tenga il suo Anzi, se senti Sì Lei sta facendo qualche tipo di easter egg? No Ok, allora perché starebbe andando a vedere YouTube? Non ho così tanto per vedere niente Visto che gli zombie muoiono a casa No, adesso è Jimbo quello che muore a casa Stia tranquillo lei Gli sto portando gli zombie apposta Però sta resistendo bene Devo ammetterlo Ma io non sto facendo sparare andando a casa Perché non voglio farmi qualche punta Alla fine non uccidi Maledizione Signor Jimbo lei non uscirà da questo labirinto vivo Ma come è bello farsi i round così Io sono sempre convinto Che questa è quella tattica più bella di tutte Ah, ma stai glitchando giusto Beh, io ti ho riporto Ma nessun glitch Ma ti pare? Ah, con le trappole Ci sono le trappole? Ah, giusto Sì, ci sono anche le trappole Signor Gianmarco Non le ho ancora presentate a lei Le ho già fatte tutte io Perché sono la persona Che fa le trappole Lei fa le trappole Non so quanto sia un bene questo Però va bene Apprezzo le sue trappole Da buon siciliano fa le trappole Signor Gianmarco Lei si sente agitato per questa sfida? No, perché non è una sfida Sfida Ok Sfida? Non è una sfida Ok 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 Io Lei lo sa che io sono sempre molto propenso per lei Io tifo per lei Gimbo Vieni, vieni Lei sta tifando per il giocatore giusto Lei ha fatto 5 volte a terra Però per essere sul primo partito Non è andato male Devo ammetterlo Mamma mia Oh cazzo Ci sono i buchi qua sotto però No, sono rosso Sì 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 Lascialo a terra Lascialo a terra Frafra, lascialo per favore Bravo Ho aiutato Mi ricordo aiutare il game Vaffanculo Vai aiutarlo allora Sai che puoi riavere i perchi usando la bomba Gimbo Lo so E sai che se muori senza usare la bomba la perdi Bravo la Mark 2 E perdi anche quella, lo sai? Bravo la Mark 2 Io ti copro Vai Vai che ti covero Ti covero Ma che ho bisogno di coprirmi? Dovrebbe essere Ora posso ritornare al mio punto camper, grazie Sì Che cazzo è sta cosa? C'è una centrale elettrica qua Ma non hai visto i zombie dietro? Cosa fanno? Io sto qua a farmi Non hai visto? Non hai visto la cosa qua che fa? Boom Boom No vero? No, ok Vaffanculo No, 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 Fra No, no, no Ti rianimo più bravo Farà Così si inizia a ragionare Però so dove la cassa Anch'io so dove la cassa, Fra Cosa pensi? Dove pensi che sia adesso? Devo andare a prelevare però Perché non ho punti Ah Jimbo Venga che le mostro la banca No, no Lei adesso sta cercando di trollarmi No, venga Le mostro la banca No, no, no Non mi interessa No, no, no È come quando ti arrivano a portare le cose E tu dici No, non mi interessa E tu ok Esatto No, non compro niente Se ne vada Ok Intanto guardi i miei punti Oh Ho visto un meno 950 Quanto ho sbaglio Jimbo? Eh ma sarà di Fra non mio È di Fra Fra è il che si fa la cassa? Sì Vuole trovare Sai che tra i due litiganti Il terzo god E Jimbo dobbiamo allearci Sì ma Fra Eh Il Jimbo dobbiamo allearci Cazzo No, no Cos'è sto schifo? Via dal cazzo Salve Eh Fra per favore Può andarsene e tornarsi nel suo posto camper? No Con tutto il cuore Se ne vada No La chicco Sì che posso Sì che posso Posso La fanculo lei è lost Eh io vinco Tenga questo Sì tanto non troverai un cazzo Ma fanno di Sì anche come ride la bocina Con una risata malefica Una risata malefica Tipo proprio E lui No perché lei non sa che cosa mi ha fatto Passare Fra in questa mappa Signor Gianmarco No Non ne ho la più qual'idea Ok Ah no Ho tirato una scimmia per sbaglio Nooo Ma il pacca pancia esiste o no? Il pacca pancia è lì al labirinto Signor Jimbo Come lì al labirinto? Palle 16.30 Vedete un attimo il controllo L'ha rotto Ma non 16.29 Dentro da un mera e mezzo Direi che va bene Salve buongiorno Eh la cassa è lì Dove? Non lo so Al labirinto Ancora Che è vero Che due coglioni Ogni volta Al cazzo di labirinto Vabbè se lo spavano a quale Perchè devo fare sempre un'opera La squadra Ma non si dicevo Non l'ho trovato Una zurdata Ma tutto Ho trovato al paralizzatore Mirko No non l'ho trovato Ciò Ce mosque Non si muore Non si muore Non si muore No scusa Bella il suo sistema trappoli Francisco sono uscito Il mio sistema trappole è bello Perché io posso stare qua a farmi round Starmene qua a guardare YouTube Dirare una scimmia se serve No Non è un comportamento maturo da parte tua Guardare video su YouTube mentre stai registrando Un video per YouTube Bravo vero vero Mi si è rotta la cosa Bene questo si chiama karma A me si è rotto il cazzo da parecchio tempo A stare con te hai capito Non è vero ti voglio In realtà Fran non ti vuole bene Guarda cosa mi tocca fare No No Ma la culo Ma la culo qua Ma che di come sfrigola Oh servono le emmo sto finendo di colpire La cazzo di Regan Ah posso farle spawnare le emmo Ah vabbè come cazzo fai a farle spawnare scusa Ah con le caramelle Con la gran caramella E con le caramelle Con Kletus puoi far spawnare i perk Sì Come puoi far spawnare i perk Sì c'è il modo ma tanto usciranno non c'è un problema Eh in insta kill quasi Tiro una scimmia giusto per Usarle se no qua le ho tutte in mano Vado anche a farmi cassa Chissà che mi esce il cazzo di parmi Dov'è la cassa Io quasi mi chiudevano E qua su di sopra La sopra la sopra Dove c'è il jug Dove c'è il jug di sopra Sì di sopra Per andare sul lettuce Niente paralizzatore DSR Gimbo se vieni qua su mori Se vieni qua su mori Jimbo Ma sì è una sfida Sì Te lo dico io che mori E' un posto di merda per farsi cassa No la trabina Che palle DSR Anche a te Trabina Tanto vinco io la so Comunque mi servono urgentemente emmo adesso Io te lo dico Eh anche a me Scopi scopi Che trota alpina Tiro un'altra scimmia Ok ora vado a fare lo spawner In bonus Sì spawni Spawni perk Che è qui Posto camper Grazie posto camper Emo Dammi le vie Sì Finalmente No il mio posto camper è perfetto Guarda come vanno a morire questi due Cassa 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 Adesso che non ho ancora messo Vai dai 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 Fanculo l'essi 12 Gioco di p***a Che culo stavo per morire male Non c'è lì che Grande fra Sempre infatti come era Come era concentrato il signor Gianmarco Ascolta ti darei Ti darei un consiglio Jimbo Io piazzerei un'altra bomba Così nel caso trovassi io il parallelizzatore Torni indietro al 19 Non al 17 No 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 Lei non si preoccupi Che Non è un problema Ok Io non voglio rifaccio Guarda io non rifaccio altri tre round Io torno io chiudo la partita Cioè te lo dico Se tu torni al cazzo di 17 Io chiudo la cazzo di partita Lei non si preoccupi Ma perché a Jimbo perché non mi ripare Quindi fa 20 Ah ok fa 20 Sì Immagino Appena trova delle ammo Appena trova delle ammo cosa? Adesso io di perco solo il jug E te lo dico Prima avevo 5 perca Round 17 Eh vada ad acquistarli Cazzo ha 2210 punti Può comprare tutto Ma cosa? O sennò vada alla banca di transit C'è la banca Io l'ho già proposto Più e più volte Di andare alla banca A ritirare i suoi beni I suoi danari Instakill Sono i doppi punti Perché mi Ecco rossissimo Rossissimo Ma vivo Rossissimo Sarebbe un peccato Se tu andassi a terra Proprio adesso Eh vabbè Quale sarebbe il problema? Emmo di nuovo No vaffanculo Vabbè la metti ora La planti Come si conta E CS E CS Vabbè ma se la planti Poi riusciranno l'emmo Infatti Li posso far spawnare Posso far spawnare Perché adesso se vuole No vabbè abbiamo appena preso l'emmo Aspetta almeno che uso la reagan Che cazzo Qualcuno vuole fare qualcosa? Dove cazzo è spostata La torbina La torbina Dove cazzo è la cazzo Ok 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 So dov'è E' qua lo spawn LOL Via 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 Sì Signor Gianmarco Mi dica signor Marco Dai a pochi punti Io invece regno in fatto di punti Io ho pochi punti ma ho convinti Si cavi No vaffanculo Ma senti che suono convinto che fa sta roba Che la sua Mark 2 Ah no le cose di fra Le cose di fra Ok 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.